L'albero azzurro di Angela Rosa Nigro. Un albero azzurro, ma guarda un po'. Non si era mai visto, davvero no. Gli altri alberi, un po' da lontano, dicevano: ma che tipo strano! Non ha foglie verdi, né arancioni, né rosse, né gialle, neppure marroni. Non muta nemmeno con le giornate, è sempre uguale in inverno e in estate. L'albero azzurro era felice lo stesso. Pensava: in fondo nel mondo ognuno è diverso. Ringraziava la vita col cuore contento e lo gridava alla terra, al sole e al vento. Un giorno lo disse agli altri alberelli: pure voi siete diversi, seppur molto belli. C'è il cipresso che è sempre verde. C'è il faggio che foglie si perde. C'è il tiglio con le foglie a forma di cuore. C'è il pioppo che al camino dà tanto calore. C'è l'ulivo nodoso e contorto. C'è il bonsai che è corto corto. C'è il castagno che ha tanti ricetti. C'è il platano che ama parchi e vialetti. C'è il salice che piange dalla mattina alla sera. C'è la magnolia con grandi fiori a primavera. C'è la mimosa, gialla e profumata. C'è la quercia con la sua foglia dentellata. Gli alberi rimasero a bocca aperta per le parole, per la meravigliosa scoperta. Perdonaci, dissero con un sussurro. Hai proprio ragione, albero azzurro. Scusaci tanto, nessuno di noi ci aveva pensato. La diversità è la ricchezza di tutto il creato. Da quel giorno diventarono grandi amici e vissero insieme diversi e felici. Diversi e felici.